capito? Tre cose importanti. Tre. Prima. Il cliente ha sempre ragione. Secondo, rispettare l'orario di lavoro. Ma cacci mi sono pappa Paolo. Sono pappa Paolo, sto ripetendo per mi ricordare. Mi scopo. Mi ha sentito, mi ha parlato. Terzo, lascia stare i guaglioncelli. E femmina. Lascia stare. Noi le donne non lo dobbiamo guardare mai. Mai. Che hai mai? Ah, qualche volta li possiamo guardare. Ho sbagliato. Sì, dico quando lavoriamo. E poi ogni tanto. Lavoriamo 50-60.000 anticipi con mangiare a cattano caffè. 50-60.000 lì. E che devi pigliare un sacco di caffè. Ma che si vuole fuori, direttore e bar. Oddio. Questa è 1.000 lire, eh. 1.000 lire, dai. Anche visto, è 1.000 lire. 1.000 lire, ti abbassa e ti sopendo, va. E porta pure questa, va. Ah, dai, già portato pure questa, la vino lì. Pure questa. Non fai fare stretti, che le costa meno. Ne spero. Ma è bello Marco Polo. E spero tutto quanto, 1.000 lire. Signore Fer? Chi è? Era il tuo bambino? No, non è il mio bambino. Perché tu non hai bambini? È perché non tengo bambini, non sono sposato. Perché tu non sei sposato? È perché non mi sono fidanzato. Perché tu non hai fidanzato? Perché la fidanzata mia è morta. Perché tu è morta? Perché l'ha già uccisa. Perché tu hai ucciso? Perché era una scassacaccia per gente. Oh, che tormento! Tu vai a Capri? E tu vai a Capri? Sì, yes. Io scendo prima. Oh. Si qua stessa gomma si cagnate, non si più quella caccia conosciuta, abbascio le terretta murate, ci si manà d'amore sotto stelle. I nostri piedi nudi erano bagnati, contavamo quei vasi cavalloni e ci trovavamo nudi tutti e due. Ah, come era bello di tutta la spugliata, quel corpo ormai bagnato era salato. Lasciaste tu, ma sei tornata, ma non sei più tu. Quel tuo viso da bambina l'hai truccato. E sotto stelle mola te pensare, come la moda che avvicina a me. Questa canzone cerchi di ascoltare, ma sta canzone è dedicata a te. Canzone cerchi di ascoltare, questa canzone è dedicata a te. Ma sotto stelle sono abbandonata, vago cercando a te come una volta. Ma è troppo tardi tu a farti la nata, e questo sogno mio già si è perduto. Tutta spogliata, quel corpo ormai bagnato era salato, una lacrima resiste a prima moto. Poco l'estate me lasciaste tu, ma sei tornata, ma non sei più tu. Quel tuo viso da bambina l'hai truccato, hai sotto stella amore a te pensare, come una moto capisci da me. Cerchi di ascoltare, ma sta canzone è dedicata a te. La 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 la
divertente, vero? Ma cos'hai da guardare? Niente. E allora impicciati degli affari tuoi. Ino! Ehi, Embo! Oh, ti fai impresso. Insisti ancora? Vai, ehi! E aiutami, no, invece di guardarmi. Posso aiutarti? O devo continuare a farmi gli affari miei? Certo che puoi aiutarmi, dal momento che te l'ho chiesto io. Allora guarda, che se non rallenti la ruota, non metterai mai la catena. Così. Lascia fare a me, mica sono handicappata. E si vede. Credi. Ehi, aspetta. Vedi che ti esce troppo la ruota. Aspetta. Dai, sal, vai presto. Non dare il tavolo, non mi scusi, dai, vai, vai. Ciao, ciao. Mi si apri, ci prima che cadere i galoppi. Adesso c'ho da fare. Che bello, Marcello. E un momento, quale quattro sono? Io ho comprato un panino a 1000 lire, oh. Per 1000 lire. 1000 lire. Tu non sai che cosa sono 1000 lire. Sono 10, 100 lire e 110 lire. Wea. Io non mi chiamo Wea. Scusi, non so il tuo nome. A Napoli, quando non sappiamo un nome, qualcuno dice uè. Siccome tu sei donna, dico uè. A proposito, come ti chiami? Non lo so. Non lo so. Scommetti che io indovino come ti chiami. E che scommettiamo? Facciamo una cosa, se indovini mi dai un bacio. Se non indovino, mi dai la 1000 lire del panino. Va bene? Mm. Allora tu ti chiami... Maria? No. Il nome della Madonna? No. Non è Maria. Come? Rosario. Neanche. Un'altra Madonna, Madonna del Rosario. No. Che Madonna ti chiama? Anna. Carla. No. Franca. No. Francesca, Adriana. Neanche. Ciao Anna Maria, ci vediamo al club. Ciao. Ciao. Ti chiamo Anna Maria. Bravo, mica sarai un mago tu. Un mago? Mi chiamano Magone a me. Sì, Magone. Allora, mi dai il bacio? Cosa? Il bacio? Ma tu sei matto. Beh, allora dammi una 1000 lire del panino. Ecco cosa ti do, cafone. Che figura di merda. Bella, sì, va bene, sì, sì, benissimo. Non, due torte di mille, benissimo. A me uno spaghetto a vongole. Sì, permesso, subito, sì. Che fai? Che fai? Alzati, cafone. Voglio mangiare. Devi mangiare in cucina. Non posso mangiare qua. Alzati, tu. Senta. Prego, sì. Invece dello sapello, vorrei del vino bianco secco. Vino bianco secco, benissimo, senz'altro, cammina. Devi mangiare in cucina. Ma cosa fa? Oh, mi scusi, sono principe. Sono socio. Mi scusi tanto, principe. Mi scusi. Ma dove mi porti? Mannaggia le avole. Perché sei venuto a quest'ora? Perché? Sono venuto a piedi. A piedi? Perché sì. Non ti hai preso il pulmanino? E perché non ci avevi soldi. Come te ne hai preso? T'ho dato 1000 lire, t'ho dato. Ho comprato un panino. Ti hai mangiato 1000 lire? No, ma ci hai mangiato un panino. Non costa 1000 lire. Io ho capito perché hai perduto tempo, Perché vi stavo agli incerti. È bellino, eh? È bellino. Sì, è bellino. È un paraviso. È un paraviso e mi vanno all'inferno a me. Vai. Senti, la conosci quella? E come non la conosco? È la figlia del commendator Cobra, un industriale del nord, vengono qui tutti i giorni. Ci sta qui in telefono. Ciao papà. Ciao. Ciao. Sei in ritardo di 10 minuti e questo non mi va. Ci aspettavo per andare a tavola. Vabbè, spieghiamoci. Ci vediamo. Ciao. Ciao a tutti. Era proprio questo che volevo dirti. Non vengo a cena con te stasera. E perché? Perché andiamo a vedere la festa e penso che mangeremo qualcosa allo snack in piazza. Trovo stupido rovinarsi lo stomaco con un panino. Ma è possibile che tu non riesca mai a fare un pasto decente? Un hamburger rientra nelle più normali norme della decenza, papà. E poi bastano solo 5 minuti per mandarlo giù. Sei molto arrabbiato con me? Certo che sono arrabbiato. Con chi è che vai a ballare? Con un sacco di gente. E poi c'è anche Tony, questo ti rassicura? Tony è un bravo ragazzo, eh. Ha un avvenire. Tu dovresti essere un po' più carina con lui. Te l'ha detto lui di dirmelo, vero? Non c'è nessuno che possa dirmi quello che devo o non devo fare. Il Tony mi piace e basta. Hai capito, bambina? E se piace a me, dovrebbe piacere un pochino anche a te. Logica ineccepibile. Vabbè, vai. Va a ballare, vai. La signorina Cova al telefono. Pronto, chi è? Non
son chia da ricordo, no? Non ti cazzo la fama, me ne parla. So chi nella da sera ci incontriamo a capri chi. E insieme tutti e due ci mangiamo un panino. E pa vai, e pa vai. E cazzo time, mo pa che la manchi. A così nadere, mi ronno sì. A forse esagerai, mi mostrai tanto credi. Tu tutta nervosita, ho preso amareggiata. E mo tutta sta faccia, sto riesce, no vai. E pa vai. Anna Mari, se non mi basta qui. Anna Mari, Anna Mari, oggi dove stavo fendì. Prima la cara lì, rimasi. Pronto? Pronto? Attaccato, mannaggia. Bene, tu? Madonna, che carina che sei stasera. Ti piaccio? Senti, andiamo che la festa incomincia. Sì, andiamo. Oh, mi fai accendere? La tua arte della Madonna questa. E questo è altro, ma dove dici? Brutti delinquenti! Che mi state pagando per dire mia! Busta mia! Busta mia! Busta mia! Ma per dire mia! Delinquenti! Vieni, vieni, che adesso ti spiego tutto, vieni, dottor, dottor. Vieni qua, vieni, vieni qua, vieni, vieni, ecco qua. Qui, e non è a guardare, guarda, guarda, qua ci stanno tutte le lenghe dei gelati, sì. Qua ci stanno i prezzi, sì, qua vedi. Dentro stanno i gelati. Gelati. Adesso ti spiego tutto, qua stanno i gelati a vainilla, vedi, sì. Qua ci stanno quelli là di fragola, sì. Qua trovi quello là di cioccolato, sì. Vedi, come qua puoi trovare le coppe. Io mi chiamo Nino. Se poi vuoi la torta gelata, sapete chi è? Chi è? Ma chi è? Ma scendete, ma che... Scusi signorina, che fai? Senti a me. Sì. Ti stavo dicendo, qua ci stanno le coppe. Vuoi, e sì, qua se vuoi la torta, sì, la puoi trovare qua. Qua se, che c'è? Due gelate al limone. Subito, ecco. Due gelate al limone, ecco sì. Ecco sì. Grazie, quanto è? 2000. Paghi te, vedi. Ma chi sono sti gelati? Chi sono sti gelati? Ah signore, scusi, oh, signor. Mi la senti a me, tu andiamo a mangiare un gelato, hai capito o no? Qua, se poi sulla spiaggia vogliono i gelati, tu glieli porti. E se si squaglia? Chi si squaglia? Ce l'ha. E tu corri, come si squaglia?
Ah, devo già correre a pesto gelato? Non io corro a pesto gelato, devo correre con gelato a mano. Hai capito? È tutto chiaro o no? Questa non ti puoi sbagliare. E se mi sbaglio? O sbaglio è stato uno solo, che ti hai portato a te qua. Io non ti avevo portato, avevo lasciato a Napoli. Che fai? Che fai? Che fai? La mano mi serve, viaggio a faticare. Ciao Tarzan, dove hai messo lo scimpanzé? Ehi, metallurgico, piantala! Mi è venuta un'idea, sai? Davvero? E come mai? Uffa, che pizza che siete stamattina, ragazzi! Perché non prendiamo una vela a cena e mette fra gli scogli da soli? Perché è una paura matta della tua abilità prorompente. Ti sei mai guardato sullo specchio? Un sacco di volte, perché? E ti piace quello che vedi? Sicuro che mi piace. Allora portati uno specchio sugli scogli e buon divertimento. Dite un po', avete proprio voglia di avere quattro calci nel sedere stamattina? No, ho solo voglia di un gelato. Magari alla fragola. E se ti compro il gelato? Ci vieni con me tra gli scogli dopo? Tu cominci ad offrirmi il gelato, poi ne riparliamo. Ok. Ehi! Ehi, ragazzino! Oh! Guarda che sto parlando con te, sei sordo per caso? Non sono sordo, solo che non mi chiamo ragazzino. Oh, ho capito tutto, scusa. Comunque stammi a sentire, tu i gelati ce li porti, e subito. Perché siccome abbiamo tanta sete, e visto che qui noi ti paghiamo e tu devi servirci, hai capito ragazzino, eh? Senti, vai. Per favore vuoi portare questi due gelati a quello là? No, non c'è tempo, vai, poi cambio da tuo. Ho capito. Ecco i gelati. Sono occupato, non lo vedi? Ehi, ma cosa ci fai tu qui? Che altro vuoi che faccio, gelataio, no? Cos'è? Un altro trucchetto per fare il figo? Ma tu lo conosci? Sicuro che lo conosco. Ripara le catene alle biciclette e nei momenti liberi fa il centralinista ai telefoni. Ma come hai fatto a trovarlo? Ma non t'ho trovato. Io lavoro qui. Davvero? Allora vendi veramente gelati. E che altro vuoi che faccio? Adesso basta, Tony. Ho voglia di prendere il sole. Ti sentito, ragazzino? Parisci? Tu non la vuoi gelato? Sicuro che lo voglio. Ehi, e che ci faccio con questo? Beh, io un'idea ce l'avrei. Solo che sono sicuro che non ti piacerebbe. Ma a quel paese. Ti stavo cercando. E che vuoi? Siccome dalle 3 alle 4 siamo liberi, pensavo di fare un salto per l'isola. E che devi? Niente, volevo conoscerla meglio. Vabbè, tu ti dai appuntamento con Quagliuncelli. Quali Quagliuncelli e appuntamento? Sì. Vici, te lo giuro sul mio. Vabbè, lascia stare l'onore. Vai e alle 4 meno 5. Stai qua. 4 meno 5. Vabbè, alle 5 meno 4. No, alle 5 meno 4. Alle 4 meno 5. Andiamo. Alle 4 meno 5, alle 5 meno 4. No, signora, alle 4 meno 5. 5, 4 meno 5, no, no, ci siamo ampliati tantissimo. Oddio santo. 1, 2, 3, 4, 4 meno 5 sono 9. No, 4 meno, no, c'è chi te sta vivo, cazzo. Grande figo. Ciao. Stavo guardando poi i villini. Ne vorrei comprare 4 o 5. Buon divertimento. Aspetta, dove va? E cos'altro vuoi? Volevo parlarti. E allora parla. Senti, non potresti scendere dalla bicicletta? Così va bene? Senti, perché non la smetti di masticare?
La bocca non è fatta per queste cose. E per cosa è fatta? Per fumare, per caso? Magari per baciare. Certo che tu sei ancora piccolo per capire certe cose. Poi quando diventerai grande imparerai. E se lo sapessi già? Senti, non ho voglia di litigare con te. Neanche io. Quindi siamo pari. Ecco, volevo dirti che mi sei simpatico. Anche tu? Anzi, diciamo che ti voglio bene. Mi vuoi bene? Sì, come ad un fratello. Ciao. Ehi, aspetta. Anna Maria, non mi far correre, che faticoso. Me la faccio, io sono come Ceronni, posso finire. Sento femmina con trucco in faccia, ma picciolina sei ancora tu, che stavo quella da sapelata, e c'è l'amore che parla tu. Sei vanitosa in faccia allo specchio, che mi sento bella soltanto tu, e ci romanzi e la notte sogni, che fai l'amore chissà con chi. Siamo un po' bicicletta che voglio una pressa che sta può fa, che capillo lanza all'occhio, tutta gente sotto e non sai frenare. È verde. Che bestia corta corta, ma te niente a posto, che ti fa guardare. Vado a picciare sigarette e sentirti donna, ma non sai fumare. Non c'è tutto quanto mondo a te. Si per me, io con sta gomma bocca sento un consiglio, un padre d'avvasà. Io per te mi sono cotto e tu lo dici sciocco, ma che tu fa fa. Che mi metta a fa, sai sempre un po' che mano rinde male, non dai aiuto ma vuoi comandare. Mamma mia, come si va per me, tu vinci? Ma vinci, scusa, abbia pazienza, ma che ci stai a fare allora? E dice sempre che abbia pazienza. Ma non mi dire che è bello, se male, abbia pazienza. Sempre un coppa bicicletta, che voglio una pressa che se lo fa. Che da villananza all'occhio, tutta gente sotto e non sai frenare. Porta veste corto, corto, ma di fretta apposta per te va a guardare. Vado a picciare sigaretta per sentirti donna, ma non sai fumare. Guarda, non c'è tutto quanto vanno a te. Guarda, non c'è che sbandate si per me. Ma fa scattare un duro rosso. Io per te mi sono cotto e tu mi dici sciocco, ma che tu fa fa. Ehi, Mario, vieni a rubare la bicicletta. Ma che se la rubi? Bravo! La bicicletta. Ma chi è quella? Quella è una pompa. Come una pompa? Quella è una pompa. Che stai dicendo? Quella è una pompa di petrolio. Ma sì. Petroliere vanno e vengono. Texas, Massachusetts, Ohio. Massachusetts, Texas, Ohio. È ricca, è ricca.
e gonfia di milioni sì. di dollari. Veramente? Quelli americani. Ah, ho capito, ho capito. Miss, vado a prendere da bevere. $20? Ah, io vuoi dollari? Molti dollari. Il titolo di Stato. Oh. C'è il titolo stesso. Stato? Sì, bot. Bot? Sì, c'è. Trevor Check. Trevor Check? Yes. Oh, buono, furbo tu. Cosa dice? Quante traumi, ragazzo! Che dolore! Che dolore! Questi bon ammazza proprio a me, ma si imbevia di 5 minuti e l'ammazza tu! Dove ti fa male, bomba? Qua! Qua ti fa male? Sì! Ecco qua, subito si toglie, non ti preoccupare. È una cosa che subito si toglie. Ecco qua. Che fredda! Credi, non vieni qua, no? Sta stupida. Ma che mi ha preso per frocio? Ma quale frocio? Ma dite qui. Ragazzi! Ragazzi! Non star male! Che bombo, ce la portiamo noi, vieni! Non stai male! Non stai male! Bagnino? Bagnino! So io! Dove essere spiaggia dei nudisti? Vi te chiedere allo scoglio, dopo io merzola le chiappe di tedeschi. Tu portare me, io che paga. Io non voglio una lira, ce la porto gratis. Venga giù che ce la porto con la barca. Attendez moi. Venga giù. Bella chiappettona. Sì, è quella la barca. E adesso c'è pure il motore. Servizio. Servizio. Lei è stata fortunata. Perché? Mica ha trovato un bagnino, ha trovato un'anguilla dei sette mari. Oh, ma che si sta affondando? Oh, ma che fa? Sta affondando la barca. Aiuto, si sta affondando la barca. Si sta affondando. Facciamo, ti salvi di qua. Si sta affondando la barca!
chiamate qualche tuta! Facciamo la respirazione bocca a bocca. Delinquenti, mi date delle mutande. Facciamo la respirazione bocca a bocca. La faccio io, mi la so fare bene. No, no, io la faccio meglio di te. Delle mutande, delle mutande. Tombalo, esci fuori dall'acqua, avanti, vieni in ufficio che ti devo parlare, via. Non posso. E sai chi? Che è? Non posso, che è sta cosa? Vieni fuori dall'acqua, avanti, vieni in ufficio che ti devo parlare, andiamo. Non posso! Ma come non posso? Che sto sti gesti che fai? Che significa? Te lo ordino! Cristo! Andiamo, avanti. Ma so come che è morto, ma l'uccide, che è sta cosa? Avanti, esci. Vieni fuori, avanti. Mi hanno rubato le mutande! Ma si copia mai d'acqua! Ma che è scenuto da dentro all'acqua? Che su quale altro scegli il luogo pubblico ci arresto? Ma che stai impazzito? Che devo fare? Vado dentro o fuori? No, qua andiamo dentro tutti quanti, hai capito? Che ci partono in galera, disgraziate! Ma come ti fai prendere le mutande, sì? Ma guarda dall'altro scegli il luogo pubblico! Ma natura! Ma natura che ci chiudono il locale! Rimedi a parte mutande! Vieni qua, pigliamo mutande a chi? Noi pigliamo mutande, vieni! Senti, che me lo daresti un giro della crema? Certo, ma guarda qui. Non c'è problema, ti devi fidare. Come fai a dirlo se neppure mi conosci? Certo che ti conosci, sei la figlia di quella signora alta e snella che sta sempre sulla spiaggia. Allora se ti ricordi di me vuol dire che ho fatto colpo. Tu ti chiami Nino, vero? Io Luisa. È un bel nome, Luisa. Davvero? Senti, ma tu ce l'hai una ragazza? Che cosa? Una ragazza ce l'hai? No, ma a te che te ne freghi, scusa. Beh, stasera sulla spiaggia c'è una grigliata e siccome non c'ho nessuno che mi accompagna, lo puoi fare tu. Cosa devo fare? Accompagnarmi. Mi farebbe tanto piacere, sai? Senti, io già ti ho dato della gelata a credere, cerca di accontentarmi. Ma io il gelato non lo volevo. L'ho chiesto apposta per parlare con te. Ci devo pensare. Bene, pensaci, d'accordo? Però adesso vai via, perché se è vero il barone si incazza. Chi è un barone? Dai, vai via, vuoi sapere troppe cose. Bene, ma tu ci penserai? Senz'altro ci penserò. Nino, potresti farmi un favore? Senz'altro. Vorrei fare un po' di sci acquatico e siccome il pilota del fuoribordo non c'è, mi scoccia chiedere il favore a qualcun altro. Come no? Ecco subito. Grazie. Ti metti qua
e succhi tutta l'acqua e pulisci la cosa, hai capito? Io succhio tutta l'acqua? Che mi ha preso per l'elefante, no. Succhi tutta l'acqua. Col motore, col motorino, no? Ah, col motore è logico, che abbiamo comprato. Quello che abbiamo comprato, perché guarda qua, questa è tutta sporca, guarda qua che ci hanno buttato, hai capito? Stia tranquillo. Mi raccomando, va. A un po' di stronzi, fatemi uscire. Signora, che sta a fare qui? Bisogna andare via. Bisogna mettere a posto la piscina, via. Closet. Fanculen. Non lo so, via. Ma che c'è, ma che c'è? Sta rimanendo qui. Ma non ti preoccupare, vai di là, va. Che c'è? Sta rimanendo qui, ma vai, pensa a pulirlo. Ti faccio una bella sorpresa. Sorpresa? Adesso vieni con me alla grigliata. Grigliata? Grigliata, carne, mangiare. Vieni, vieni. Bello, sì. Vieni con me, facciamo una bella. Molto bello. Ti piace, andiamo. Sì. Vieni, vieni. Oh, aspetta un momento, sì. Io prendo di forza. Sì. Oh. Che faccio? Vabbè, già che ti trovi. Fammi il piacere, pulisci la vasca, aspira l'acqua. Sì, sì, con calma, fammi con calma. Non ti preoccupare. Andiamo, vieni con me, vieni. E tu che vuoi? Un gelato. La gelateria è chiusa a questo. Non me ne importa un tubo. Tu adesso vai lì e mi prendi un gelato alla fragola. E di corsa. Oppure preferisci che dica al direttore del club che oggi ci hai fatto affondare? Va bene, ti prendo il gelato. Eccoci là, quella fragola è finita, ci sono solo questa a cioccolata, devo accontentare. Di solito non è mia abitudine accontentarmi, ma per te farò uno strappo. Perché ci hai fatto affondare oggi? Perché così mi andava. Tu perché mi guardi? Si vede che mi va di guardarti. Quanto ti devo per il gelato? Niente. Niente non esiste, non mi va di lasciare debiti in giro. Ma quali debiti? È solo un regalo. A te ti piace guardarmi? E a me mi piace farti regalo. E perché ti incavoli? Mica ti sto offendendo. Ma chi si sta incazzando? Magno tuo gelato e salti sì. Sì, padrone. Mi ci porti alla grigliata? E perché dici dovrei portare io? Guarda che tu un altro è la stessa cosa, sai. Non darti tante arie. Beh, allora vai con un altro, no? Io sono già impegnato. Tu impegnato? Ma non farmi ridere. A chi vuoi darla bene? A te. Sei pronto? Prontissimo. Grazie, come sei bella stasera, eh? Ma dici sul serio? Serissimo. Pirla. Ma che cos'ha quella? È un po' matta. A capo ne è bocca. Andiamo, dai. Non sono mai felice come stasera. Sono contento. Ti voglio bene. Di un po', la smetti di guardare quell'idiota? Non sto guardando nessun idiota. E poi se volessi farlo mi basterebbe guardare te. Ma quanto sei stupida. Sì.
pronte queste salsicce? Sono belle che cotte. Forza ragazzi, che sono pronte le salsicce. La mia salsiccia? Aspetta, vai, te la porto. Ci sediamo un poco? Oh yes. Prego, prego. Qua è come tutto bello, guarda, come tutto romantico. Sì. Oh, come bello, quanto bello. Sì. Forse, forse. Chi? Tu. Forse, forse. Io puzzo, ma quando manca? Saranno le salsicce, forse. Le salsicce. Dai, dai. Dai. Vuoi mangiare? Aspetta, le salsicce, mangia le salsicce. Sono buone le salsicce. Salsicce? Salsicce. Calma, una salsiccia. E uno, due, 40, 50, basta. Oh, sì, una salsiccia, dai, sì. Ha fatto una pizza. Mannaggia. Questa salsiccia, dai la. Questo, dai salsiccia, buona, salsiccia. Questo, salsiccia napoletana, salsiccia. Ah, salsiccia. Bello? Ecco, ecco, pure hai una. Oh, ecco, a me, a me, buono? Ti piace? Buono, molto buono. Andiamo, ce l'andiamo a mangiare di là, vieni. Questo è veramente buono. Buono, buono. Vincenzo! Le mutande! Le mutande, ce l'ho, le porto sotto le mutande, andiamo. Oh, oh. Guardami! Oh, scusa. Eh sì! Scusa, scusa. Oh. Ammazza che chiappe turna. Jeans e la maglietta, una faccia quel sapore, m'ha fatto innamorare, che sta semplicità. Ma tu non mi dai retta, ti sei da ciguaglione, e non la tiene ancora, l'età per fare l'amore. Non sa c'è ancora nemmeno nome e da me ti sente già. Ma fanno giù attaccato, tu non capisci, ma la gamba fai. Io mi dammo sta mucca, mi rastrigno in mano, e scriviamo insieme sto romanzo d'amore. Mi fatta innamora, che colpa tenga si te voglio già, tu si guaglione va. Chi sta amore non ci vuole da. Perché non ti convince, ancora me ne caccio, dimmi che non ti piaccio, e questa è la ragione. Hai solo c'è terra, guarda ma buona faccia, dice che hai suo pagliaccio, sfotta tutti i guaglioni. Tu 15 anni, ma sei già donna, anche se piccola d'età. Innamorato, con le capricci e smorfie che mi fai,
mamma ne ti ho attaccato, tu non capisci un malagato fai. Io madame stavo qua, la stringo nel mare. Non mangi un panino? No! Scriviamo insieme sto romanzo d'amore. Mi vado innamorato, che colpa tenga si te voglia. Tu sei guagnona, ma per chi sta amore non ci vuole età. Adesso basta. Vai a vendere i tuoi gelati dall'altra parte. Qui sei fuori posto. Tony, basta. Aspetta. Forse ha ragione lui. Questo non è il mio posto. Non è la mia spiaggia. Buon proseguimento. Scusa, scusa un momento. Come? Che succede, gelataio? Scappi via come un coniglio impaurito? È che non mi vado a litigare in mezzo alla gente. E non cercare, scusa, qui non ci vede nessuno. Ma non c'è motivo per cercare, scusa. Lascia, non ti preoccupare, cane nocci. Cacciati, che nato cazzotto che tra, chi sa, rota me. Tony, perché l'hai fatto? Ma cosa vuole da te? Ti sta sempre intorno, lo vedi? Tu fatti gli affari tuoi. Andiamo via. Che t'ha fatto? Che t'ha fatto? Non mi ha fatto niente, come va a fare? Ma faceva male a me, e c'è un macista. Come ti senti? Voi. Ah, voi, io sapevo. Aizza. Andiamo, scendi. Ah, ma guarda questo che mi ha combinato. Mi ha rovinato gli occhi. A pensare che solo gli occhi ci avevo bene. Mamma me lo diceva sempre. Voglio a mamma dire bello dolce. E questo cretino me li ha rovinati. Ne approfittate che sto giù di peso. Appena metto su 30-40 kg, l'ha già sfida a capo. Parola di Nina, eh? L'ha già sfida a capo. Sogno. Io vado? Che fai, esci per oggi? È che non lo vedi che esco? Tu mi dicista sì, una sera mangia. E mo tieno coraggio e me la so. E che cos'è questo? Niente, una cosettina che ho scritto adesso in questo momento. È piaciuta? Sì, ma mi sembra di averla già sentita. Già l'hai sentita? Sì. Io me l'ho fatta, come l'hai sentita? Non è possibile. E che diavolo, stanno con le spie dietro che tu scrivi una cosa e quelle... Beh, io me ne vado, hai capito? Mi raccomando, non fare fesserie, hai capito o no? Non fa fesserie. È uscito pazzo, Vincenzo. È uscito pazzo. Allora,
Anna Maria. Ciao, papà. Dove sei stata? In giro, perché? Sola. Non sola, ma tu come lo sai? Ho capito tutto. Permetti un attimo. Scusa, Tu, in faccia sarebbe stato meglio, ma io sono una ragazza educata. Avanti, spara. Non voglio che questa storia abbia un seguito. Capito, bambina? Ma quale storia? Dai, che lo sai benissimo cosa mi riferisco. Se ti vuoi divertire, ci sono decine di ragazzi come te che non chiedono altro. Quanto a quello che chiedono, è meglio lasciar perdere. Comunque, ognuno si diverte a modo suo. Immagino che sia tutto, no? Dove vai? A chiudermi nella mia stanza. Ho visto troppe facce brutte qui dentro. Che grande piacere io parlare con un barone. Sì, ma sai, per me cosa vuoi? Lo sai come diciamo, io sono il barone di Turzi, di Turcis, Cannatico. Tu conosci Capri? Capri? A qua parte lo mondo si fa amore come a capra in dana notte d'estate. Tu grande poeta! È poeta, l'ho fatta adesso, l'ho inventata adesso. Una sciocchezzola, una sciocchezzola. Ah, piace Capri? Molto. Bello, Vedi, questa è tutta proprietà mia. Quasi tutta lì, se la vedi là, la casa del guardiano, tutta quella montagna. Vedi, io adesso ho comprato questi faraglioni. Questi? Sì, ho comprato già il grande. Adesso mi manca il piccolo. Quello grande? Sì, già proprietà mia. Adesso mi manca il piccolo. Poi dopo faccio un grande ponte che va dall'altra parte. E sopra ci faccio una villa. Una villa che chiamerò Evelyn. Un mio nome? Tuo nome. Ah, beautiful. E i tuoi pozzi? I pozzi di petrolio. Ce n'hai molti, ce n'hai. Tanti pozzi. Molti pozzi. Così, tanti! Ah, pozzo che puttana! Oh, su! Petrolio, tanto! Tanti dollari in furca! Tanti dollari! Oh, tanto! Oh, cara, petrolio, cara! Cara, cara! Grande petrolio! Grande petrolio! Grande petrolio! Petrolio! Aspetta, com'è? Senti, il signor Cova ti vuole parlare nella sala del biliardo. Me? E cosa vai, vai? Non lo so, ti sostituisco io. Bel colpo, Angelo. Com'è andato? Mi avete mandato a chiamare, volevate parlare? Non esattamente. Ho informato il direttore del club di alcune disfunzioni nei servizi del suo locale. In particolare riguardo alla troppa familiarità di certi dipendenti nei riguardi di giovani clienti del circolo. Mi hanno promesso che prenderanno seri provvedimenti in proposito. Sei stato avvertito. Comandato, io vorrei... Sono stato chiaro? Buongiorno. Ma vai, vai, che ho già parlato troppo con te, vai. Noia. Tutte due ci volemmo, ce la siamo, se mi sembra, e tutte due noi sempre noi contro male, contro bene, e più forte si noia. Non ci sta niente da ci fa perdere. Il nostro amore vuole solo vincere. Noi braccia ci partimmo e non sapemmo che ha sbagliato tutte e due. Stammo a bacio appiccicato, non sapemmo manco noi. Ah!
abbraccia a noi. Se per te me non sapevo che ha sbagliato tutto e due. Stamma bacia appicciata, non sapevo manco. Miseria, che è successo? Mi sa che è finita la benzina. E adesso come facciamo, Nino? Non aver paura, ci penso io. Dobbiamo prendere i remi, cercare di remare un po'. Parla avanti, parla! Parla, comandato, io non c'entro niente, mica gli ho data io la barca, non l'ho vista ritornare, ho pensato ad avvisare Vincenzo. Che se riesco a mettere le mani addosso a quel delinquente gli faccio passare io la voglia di vivere. Voi cosa fate di impalati? Ma muovetevi, no? Cercateli su! Sì, su! Cercate! Ma guarda, se per colpa di questi due scemi dobbiamo stare qui a farci mangiare dalle zanzare. Niente, ho domandato dappertutto, niente, non si hanno notizie. Non si stiamo preoccupando invece quelli... Ma quelli che cosa? C'è freddo, vero? Un po'. Mettiti giù. Tutta colpa di questa maledetta benzina. Commendatore! Novità? No, nessuna novità. Io ho avvisato pure la capitaneria di porto, mi hanno garantito il loro intervento, eh. Tutto. Non ci preoccupo, vado io. Tutta colpa di Bombolo, perché le barche vanno legate con il lucchetto. Vabbè, un lucchetto. Sì, il lucchetto, che chiunque arriva prende le barche e va via. Uè, Bombolo, ma che ti sei impazzito? Non ti permetti, stronzo. C'hai ragione, ci stanno due zanzare, una qui e una qua. Ho ammazzate tutte e due. Non mo paghi in gelatina. Ma va a quel paese, stronzo. Bombolo! Si può sapere perché piangi? E perché hai paura che gli sia successo qualcosa? Perché andate in barca con quella scema. Che te ne importa? Tanto ci sono io che ti voglio bene. Sai che non me l'avevi mai detto? Beh, adesso lo sai. Eccoli, arrivano! Tu fila a casa e tu apri bene le orecchie. Commendato, siamo rimasti in mezzo al mare senza benzina. Sei uno spudorato bugiardo. Ma perché ce l'avete con me? Ce l'ho con te perché tu lo sai. Ti avevo avvertito di stare alla larga da mia figlia. Non hai voluto ascoltarmi. Adesso ho un ordine che ti do. Sparisci! Non ti azzardare più a guardarla in faccia o ti cancello dalla faccia della terra, chiaro? Ma io e Anna Maria ci vogliamo bene. Anna Maria farà quello che dico io e non permetterò mai di sporcarsi con uno come te. Ma il mio è un amore pulito. È un amore pulito, mi viene da ridere. Tu non hai niente di pulito. Tu non sei nessuno, non esisti. Sei solo un piccolo bastardo. Con questo ho finito. Non ho nient'altro da dirti. Nino.
Vai via, lasciami stare. Tu che c'entri? Hanno licenziato me, non hanno licenziato te. Io che c'entro? Senti, Nino, io ti ho sempre considerato come un figlio. Anche se qualche volta ti ho trattato male, l'ho fatto per farti diventare un buono maglioncino. Ma nessuno, nessuno si deve permettere di alzare un dito sulla tua persona. Perché io ti voglio bene. Ecco perché me ne vado. Io invece resto. Resto? Ma che sei pazzo? Io voglio bene ad Anna Maria e non la lascio. Ah sì? E che vuoi fare? Ti vuoi mettere contro il padre? Ma lo sai quello chi è? Lo vuoi sfidare a duello? Te ne vuoi scappare con la ragazza? Che vuoi fare? Quello se vuole ti schiaccia così, così! Io non ho paura. Non sono un vigliacco. Tu se vuoi fai come ti pare. Io resto qui. Ah, tu resti qui? Hai ragione. Hai ragione. Io fuori di fare il cameriere e di dire sì signore, no signore, mi sono imbastardito pure io. Ho barone, è sempre un barone. E non è secondo a nessuno. Ma perché? Che vuoi fare? Che voglio fare? Adesso ti faccio vedere io che voglio fare. Non ti preoccupare. Barone Cannaturo. E chi è? Fallo passare, va. I miei rispetti, commendatore. Ma voi non siete... Il barone Vincenzo Cannaturo, provvisoriamente caposala al club nautico. E cosa devo l'onore di questa visita? Mi posso accomodare? S'accomodi, s'accomodi. Grazie. Sto qui per una questione che mi sta molto a cuore. Ieri avete offeso pubblicamente un ragazzo. Io non ho offeso nessuno. Sono detto che quel ragazzo non ha padre. Ah, ah, ah. Commendatore, è qua che vi sbagliate. Perché il ragazzo, il padre ce l'ha. E sta qui, seduto su questa poltrona di fronte a voi. E voi sareste il padre di Nino? Precisamente. E questo cosa cambia? Come cosa cambia? Molte cose cambiano. Prima di tutto il ragazzo c'ha il padre. Secondo, voi l'avete offeso pubblicamente. Ma cos'è questa storia? Un ricatto forse? Commendatore, voi avete la calunnia molto facile. Vabbè, mi scuso. E cosa volete allora? Comprensione. E come aprile vuole la pioggia, così la gioventù vuole l'amore. Ma cosa c'entra l'aprile e la pioggia? Cosa c'entra l'amore? C'entra l'amore, c'entra. Perché pare che i due ragazzi si vogliono bene. Il nostro colloquio è terminato. Chiaro? Ma non è chiaro niente, commendatore, ma perché? Non possiamo parlare... Ma io non voglio neanche parlarne. Siete semplicemente un pazzo a pensare che io do mia figlia a un morto di fame, a un gelataio. Provvisorio, commendatore, provvisorio. Sì, provvisorio, provvisorio è un accidente. È uno squatrinato, senza un avvenire. Vabbè, non esageriamo, ma commendatore, certo, non è un milionario, però è un ragazzo onesto, intelligente, bravo. E questo non conta niente? D'accordo, è onesto, intelligente. Ma questo nella vita non basta, chiaro, non basta. La mia ricchezza me la sono fatta con queste braccia. Sì, onestamente, col mio cervello. Perciò la mia ragazza deve frequentare chi dico io. Mi capisci, barone? Deve frequentare gente uguale a lei. Ma caro commendatore, ma che c'entra la gente, le braccia? Che c'entra? Qua stiamo parlando dell'amore. L'amore. L'amore come un zucchero. L'amore come un mele. S'ha da sapere usare, si può consolare. Ma cosa dice? Non capisco. Niente, è una poesia sull'amore che ho scritto così adesso, in questo momento. Noi stiamo parlando dell'amore, caro commendatore, l'amore. L'amore è uno stato di grazia. Questi ragazzi sono stati graziati. Non dipende né da voi e né da me, né essere ricco né essere povero. Perché dobbiamo rovinare la felicità di questi due poveri ragazzi, eh? Siete stato pure voi ragazzo, commendatore, o no? Ma sì, anch'io sono stato un ragazzo. Poi la carriera, gli affari,
Ho avuto anch'io quel momento di grazia, come dite voi. L'amore. L'amore. Un miracolo. È proprio come il Nino. Proprio come il Nino. Grazie, barone. Mi avete fatto passare dei momenti che erano solo dei ricordi. Belli. Grazie. Pronto? Chi è? Pronto, bombolo, c'è Nino. No, Anna Maria, qui non c'è. Per me sei andata a ammazzare. Oddio! Non mi chiedi di chi sono innamorata. Io ti devo chiedere di chi sei innamorata. Tu prova, tu prova. Di chi sei innamorata? Di chi sei innamorata? Di te, di te. Di me, di me, di me. Sono il gelataio, il gelataio. Cannaturo! Cannaturo! Madonna, ma Rosè, mi ha chiesto. Salvatore, hai visto a Cannaturo? Non l'ho visto. Gesù, quello è un pezzone che lo sto cercando, ma retti da fuori. Eccolo, Cannaturo! Cannaturo! Madonna, canna su, ma dove siete andati? Ma che vi siete volatilizzati, dico io. Vabbè, ma io tengo da fare pure le cose mie, abbiate pazienza. Ma questo vostro, voi dovete fare le cose del club. Oh. Non vi alterate, abbiate pazienza, direttore. Adesso cambia tutto qua, io vi porto con me in America, non vi preoccupate. A me? Sì, andiamo in America. Non vi preoccupate, andiamo nel Texas. Madonna mia! Cioè, io tengo dei contenuti, tengo delle idee in testa precise, qua, vedete. Ma quali idee, Gesù? Ma vista che una catena, una catena, cani sciolti. E piedi? No, che piedi, una catena di alberghi che arrivano a 380 piani, figlio di Dio. Ma io adesso mi sposo, avete capito? Io sposo una... Ma Thompson! Madonna mia, che è sta Thompson? La ricca americana. Un bagascio! No, che bagascio! Ghiattone! Ma quale ghiattone? Che è magra così? È magra? Magrissima! Quella è taglia 60, è magra. Ma taglia 60. Ma come hai vista così? Ma no, signore, è magra, vi dico io che è magra. Piena di soldi, cose... Ma soldi? Vi dico in confidenza, ci ho prestato 1,5 milioni. Oh, 1,5 milioni alla Thompson, un piccolo investimento. Felicitazioni. Grazie, grazie. Complimenti. Grazie, grazie. Avete fatto un investimento sballato. Perché quella la Thompson non dà una lira. Ragazzi, che non ha una lira, tieni i dollari, che andate a fare lire. Quello è logico. Che non dà né dollaro e né lira. Che non dà né niente. Sapete che cosa voleva trasparire quella lì dal Texas con Madrid Wii fino a qua a Capri? Sì, lo sapete? Che la pensione sociale, sì. $250 al mese. Questo è tutto. Basta. Ehi, 250 dollari al mese. Allora ci fate una fessaria. Allora ci vedono non facete così. Ma voi, cannato! Cannato, non te la fate per coraggio, che basta una soluzione, ci sta. Ci sta. Ci sta la soluzione. Dove sta? Ci sta. No, me la dica, fatemi il tempo di dirvi, perché mi ha detto che si sposa. Si sposa? Sì, sì, sì. Si sposa con un ricco sfondato che ha trovato qua a Capri. Chissà chi è stato questo signore, un ricco che si mette a pensare. Ma divorza, immagino. Aspetta, aspetta, forse mi ha detto che dice che è un nobile. Un nobile. Barone! Barone. Barone. A Capri. A Capri. Bassini. Bassini. Senza capelli. Pelato. Pelato, senza capelli. Senza capelli, pelato. Che? So io. Cannaturo! Cannaturo! E non fate così, mi fate spaventare! Cannaturo! Aiuto! Aiuto! Ha portato i soldi? Sì, ho portato 1,5 milioni! E che ci fa con 1,5 milioni? Solo questo, vero padrone! Ma come t'ho sponsorizzato? T'ho dato da mangiare tutti i giorni! T'ho fatto via il motoscafo! T'ho fatto accendere i faraglioni! E stavolta ci ho rimesso un sacco di soldi, sa? Ma questo basta per il nostro matrimonio! A chi? Ma quale matrimonio? Te pare che io per 1,5 milioni te venga a sposare te? Italiani, tutti mascalzoni! Oh! Ma vattene acqua, non te muovi che te trova pignata in bocca, te rimanno nello aglio, sa? Tu, se io vi esco sola,
gli anni sto a letto, te non è più a ieri, vorrai tua moglie vivere, a forza di combattere, a voce di cantare. Oggi sceglio da te, tra tante donne, oggi sceglio da te, tra tanto malaggio trovato a te, con le capelle. Solo tanto a te, oggi sceglio da te, come compagno sti pensieri miei, come padrone questa vita mia, e non mi so sbagliato, cavo bene. Ricordano, non ti incazzava, ma me ne parla. So chi nella da sera ci incontriamo a Caprichi, e insieme tutti e due ci mangiamo un panino. E pavai, e pavai. E cazzo time, un po' che la manchi, andò sin nadere, mi non si. A forse esagerai, mi mostrai tanto credi, tu tutta nervosita, ho preso a maneggiare. E ma un basta faccio riestro, panino, e pavai. Bella di tutta spogliata, quel corpo ormai bagnato era salato, una lacrima resiste la prima volta, o quell'estate me lasciaste tu, ma sei tornata ma non sei più tu, quel tuo viso da bambina l'hai truccato, e sotto stella vola te pensare, come la moda che avvicina a me. Sta canzone cerchi di ascoltare, ma sta canzone è dedicata a te. Tu, 15 anni, ma sei già donna, anche se piccola d'età. Non sa già ancora, nemmeno nome, ti sente già, ma fatta innamora quell'aria da bambina che tu hai, non mi faccio aspettare, o tempo vola e tu peccato fai, se non ho papici crepe che ognuna pensa che si può fare. Che capillo lanza all'occhio tutta gente sotto e non sai frenare. Potrebbe sta corto conto, ma te mi metti a posto, poi ti fa guardare. Vado a picciare sigarette e sentirti donna, ma non sai fumare. Ma non c'è tutto quanto mondo a te. Ma non c'è che sbandate si per me.